Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video di Borderlands 3 Bene, sono particolarmente contento di aver fatto quello che ho fatto Devo capire Ok, ho capito il gufo Come lo attivo? Me lo ridici per piacere? Che ho capito che cosa devo fare, però non come devo farlo Andiamo Ok Corvo Sangue di color torvo La mezzanotte scocca Non c'è la mezzanotte Allora, bisogna vedere come cazzo è Allora, aspettatevi a vedere Qua, qua e qua è un orologio Ok Benissimo Sono contento Eh Immagino Ma porca vacca Opla Devo provarti la pistola, scusate Una madonna Ma scusi santo Io colpisco te, tu colpisci il terreno Ah, mi sembra giusto Non è adatto, lo so, però porca troia Abbiamo finito Ok Perfetto Ok Adesso uso l'altra Sono una leggenda, cazzo Eh, infatti Oh, porca vacca Eh, porca vacca Oh, però fa, eh Si, si riscalda subito, eh Però, insomma, fa tanto Ok Eh, perché questi sono Sono degli stronzi Sono immuni al cazzo mazzo qui Vabbè Un bel ricostituente Porca vacca Ma c'ha uno scudo che dà panico Oh Magari l'altra era meglio, eh Ok, adesso la provo Andiamo Proviamo questa Vediamo come va Non l'ho ancora mica provata Questa è la più potente che abbiamo Guarda che porca vacca Ok Ah, no, questa è l'V Vediamo Adesso un curioso Scusate Porca vacca Sì, sì È molto interessante Ciò che hai detto Aspetta, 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 aspetta Un attimo Porca vacca È un'arma da panico Cioè È incredibile L'ho guardato lì Che vuole È un massacro di carni Accidenti È un po' che avacca Sì, sì Ma ci sono cacati in mano Proprio, guarda Ma che cazzo Ci si posivano da panico Opla C'è fatto malo Più che una danza Una mattanza No, questa è una strage Proprio catatonica Ok Non ci sto capendo Un cazzo Per carità Però è stato bellissimo Un'esplosione da panico Proprio sempre è stata Una cosa proprio bella bella Ok Io prenderei un po' di roba Se è possibile D'essere invogliati Insomma Eccoci qua Abbiamo preso un sacco di roba Perfettico Adesso Andiamo avanti Vediamo anche qua Non si sa mai Qua qua Non possiamo prendere un cazzo Ma ci sono il pino Sempre di tutto Perché va A santo Mi svaliggio il mondo Per ampliare un po' Il nostro Il nostro magazzino Insomma Ok qui non c'è niente Mai trovare qualcosa di meglio È veramente un'impresa catastrofica Ok Qua grazie Che è un po' gentile Andiamo di qua Siamo a posto Vai Mi offro nuovamente a te Mi amata Smettila Whitney Cerca di reagire Hai blatterato abbastanza verme Per tua informazione Cos'è che voleva? Ma porca vacca Ma porca vacca C'è una strage catatonica Scusa Non ho capito l'ultimo pezzo Scusa Per ripetere Plac Plac Perché non lo prendo bene Sennò Ok A posto Direi che ci siamo divertiti parecchi Voi cosa dite? Ma che cosa è meravigliosa Trovare queste armi così belle Ok Avevo appena finito di dire Nel episodio scorso Dobbiamo rifarci il roster Da capo E me lo sono affaccionato Due volte Adesso Ho trovato due armi Una più prendita dall'altra Ok Eccoci qua Perfettico Carichi siamo carichi È abbastanza Ok Ok Ho fatto un altro livello? Porca vacca Ma qui i livelli vanno proprio Eh Porca vacca Oh ma sei sfuggente oggi Eh Ecco Così almeno siamo a posto Andiamo pure qua Sì Prendo tutto Prendo tutto Non vi preoccupate Un attimo solo Faccio perdere il panico Dopo succedere Oh salve Ho mai esploso Oh porca vacca Aspetta un attimo Sono veloci Ok Vediamo cosa abbiamo trovato È tanta bella roba Mi scorticheremo in pubblica piazza Ah Mi fa piacere insomma Devo chiamare qualcuno Eh No nel senso No no Che cazzo dici Sembra lo che mai Ecco mi ha girato Cosa vuole quello là Là C'è un po' più lontano No eh Che più carità Già poi È stato proprio Un'esplosione da panico Che cazzo vuole Quello Ci ho capito un cazzo Ok Andiamo pure È stata Un'esplosione Proprio Di gioia Per mia Ok Ah prego È stato un piacere Insomma Ciao Eh vabbè capita insomma Eccoci qua In vita ce l'abbiamo Finché c'è vita C'è miracolo Com'è le speranze No vabbè è uguale Sì Allora io Spendere un punto Visto che ce l'abbiamo No di qua di qua E siamo a postolo Ok Direi che stiamo andando bene Voi cosa dite E mi ce l'ho lavato Cazzo dice questo C'è qualcosa Sopra Sopra Non so come andarci Fatemi vedere Perché ci deve essere Un metodo Eh non so come andarci Forse ce la facciamo Però Ok Lo sapete che a volte qui Esce la roba leggendaria Vero Mi sono ospirato Tutto il monitor Scusate Allora un attico Eh C'è poi Porca vacca Allora questo qui Lo portiamo via Questo qui lo portiamo via Oh porca vacca Insomma questo qui Lo portiamo via E questo qua Lo portiamo via Ok Dove cazzo è finito Scusate Questo E basta Perché ha età E belli Lo voglio vedere un attico E questo vero No E questo Sì Non fa tanto Però sono sicuro Che è una bomba atomica Per 106 di Percentuali di danno In più dell'arma Di critico E di cadenza di fuoco Insomma un sacco di roba Scaglia Dardi Traccianti Che mancano i nemici I tuoi proiettili Si dirigeranno automaticamente Ma porca la vacca Ma che cazzo Questa è A livello 25 Eh Molto precisa Penso che la proverò Allora fatemi vedere Questa va Con questi anni Qui Questa va con Questa qui 398 500 Sì In teoria Va con diverse cose Era scusate Perché non voglio fare Una cacata Siccome ne faccio Sempre tante Direte No Dovrebbero andare Questa qui Con il caricatore Eh perché Questi sembrano uguali Capite La 1 La 2 La 1 Va con 259 In teoria No E la 3 500 300 Speriamo di no Perché questo dovrebbe essere Un'altra cosa Va bene Scusate Lo so che ho preso tempo Ma vaffanculo Fammi vedere cosa c'è di bello qua Va Eh la prenderei Ok Andiamo su qua Guarda che squallido sacco Quella abominevole vecchiarda Era Pellia Puzza Dea della litosi E della gengivite Nemica giurata Dell'igiene dentale Non prendere i suoi insulti Sul personale Un eterno mal di denti La perseguita E lo rende piuttosto Scontrosa Eh Abbiamo trovato ancora Altra roba Io Sto malo Perché poca troia Sì Eh Cominciamo a avere tutta roba leggendale Mi scappa da ridere qua Mi scusi Sì Devo lasciarla Non se ne voglio Non me ne voglio Insomma sì Eh Che cazzo Eh vabbè Non riesco proprio a fare un cazzo Vabbè Ecco che questa Ce l'ho già Vabbè Possiamo anche buttarla Se ce l'ho già Io Quest'arma qui La vedo sconvolgente Poi non so voi Adesso la prenderò Poi vediamo Allora Andiamo Perfetti Vediamo se riusciamo A fare qualcosa di buono Oh Ne ho pesa tanta Ci provo Digni sinceramente Non stai Ci Penserò Poi Per adesso Questa è quella Che fa di più Che succede Se c'è un al di là Tornerò A tirarti I piedi Quando do Ah Beh Mi sembra giusto No Ok No Totalo proprio Vediamo un po' Oh Porca vacca Eh C'è da fare Un po' di casinia Ok Non è male Questa Ma so che non fa un cazzo Diciamoci la verità Però Qui c'è qualcosa Perfetti Porca vacca Eh vabbè No no Fa dai Però non è data per loro Secondo me Vedete Ok Allora Aspettate un attico Eh Vai con questa Fatemi vedere un attico Sembra buona Fatica Devo provarle Ce ne ho troppe Oh porca vacca Oh porca vacca Allora Che è questo Ah devo prenderlo Va bene Un attimo solo Eh fatemi capire Cosa ho fatto Perché È anche da capire La cosa Allora Quest'arma Non capisco Se è buona Una cacata atomica Bisogna vedere se E magari fa danno da tempo Dovrei leggere un attico Effettivamente Adesso dopo ci guardo Adesso Dopo il massimo Li mettiamo quella di prima Eccoci qua Siamo a posto Bene Sono contento Eh che cavoli Ci devo pensare Ah bene Dove eravamo Ah sì E io mi offro a te Mio amato Vincent Il rinnovamento di Ghitian È il nostro Noi amore mio Siamo eterni I nostri problemi Si infrangeranno Come onde Sugli scogli Qualunque cosa Osi ostacolarci Noi la batteremo Chiunque osi frapporsi Tra noi Noi l'annichiliremo Ti amo Elianor Ti amo Vincent Noi siamo eterni Ok Ah hai appena fatto Un moltissimo errore Disintegrazione Andiamo Cioè fa eh Perché fa Però Ok Signor killer Eh Già Non eravate molti di più Qualche secondo fa Ok Scusate Ok Vai Carica Ah Aspetta in attico Va Del cazzo Bastardo Vabbè adesso Dove cazzo siete Ovviamente ho preso Quello che aveva più vita Di tutti Ok Perfetto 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 E' questa andata Mamma mia Che altri Oh c'è roba qui Adesso arrivo eh Non vi preoccupate Oh porca vacca Ok Qui c'era Un qualcosa di Eh vabbè Sono queste cose qui C'è C'è troppa roba qua Chi è? Sono salve Ecco qua Ci siamo Vi Perfetto Carichiamo Ottimo Abbiamo preso Un bel po' Di munizioni Vai E Dunque Prova Sapalappa Eh che cazzo Ok Ce la posso fare Lo sento Ce la posso fare Fa la cacata Direte Cioè me ne faccio sempre tante Un di più di meno Insomma Ok Allora Fatemi vedere Dove sono tutti quanti Hai una pessima postura È quello che ti prega Ok Finalmente si combatte Eh in effetti È la ora eh Ok Una è immune Adesso si guarda Quella immune Adesso un attimo solo Ok Perfettico Vai Grande Perfettico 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 Vediamo un po' Ta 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 Benissimo Ah ma me l'abbiamo fatto eh C'è voi Ma l'avevo preso Perfetto Sì sì ma ti prendo eh Eh che cazzo però eh Mamma mia ma è pieno Oh Lissio Oh due lissi Ancora ho preso tre pieni Una volta Due Però poca bacca Oh Altro Ce la faccio Non riesco a anticipare Inoltre c'è da fare Mi devo comprendere qualcosa di più veloce Ok Perfetto Altro Questo marone a peso Qua che cazzo Mamma mia Vabbè andiamo Vai Perfettico Bene Vai Vabbè Grande Di qua No di qua sono venuto Secondo me è qua Ok Vai Grazie i soldi che mi servono Ok di qua E di qua Vendo Perché mi servono Uno le munizioni Io ho quest'arma qua Tutte e due effettivamente Non mi dicono un cazzo Allora Quella da nevrino Fa 200 Io provo a mettere un attimo questa Però da nevrino Non usiamo mai Perché per adesso Questa non fa un cazzo Scusatemi Sono una palla Però Sembra un po' meglio E cosa dite Che poi possiamo cambiare C'è Kino Shotgun Shotgun Diventa Shotgun Cambia munzioni Non puoi spezzare Il nostro vincolo Cacciatore L'amore ha dato loro alla testa Distruggili E salva Wainwright Penso che giocherò Con i vermetti Per un po' Mi ho adorato Come mi divertirò Fai pure con calma Abbiamo tutto il tempo del mondo Io sparo Non piace a nessuno Davvero? Però eh Paura che qua Finirò tutti i proiettili No Questa Non serve a molto La nostra fedeltà È eterna Vediamo se con un po' di critici Sei ferita Lascia che ci pensi io No Non ho ancora finito con loro Vincent Vabbè Non posso lasciarti Tutto il divertimento Ok Ma porca vacca Aspettate Facciamo un po' di roba Ci sarà un po' di Il cuore Devi distruggere il cuore Ah Sapete dov'è Non succede un cazzo Lo sapete Ok Se capisco Lo faccio volentieri Ok Non lo vedo sto cuore Forse è questo Scusate Non avendo mai visto il gioco Dovete avere pazienza Quell'affare è gigantesco In effetti Ok Ok Devo capire Una volta che ho capito Non è difficile Che cazzo Ok Vai Devo capire Come Da cazzo Fare Ok Non è difficile Però insomma Purtroppo Non è facile Però si fa Sai che roba Ok Ma porca vacca Vai Perfetto Bene Perfetto Perfetto Lo sai Insieme Siamo Forti Non è meno Ma certo Mi ha adorato Non possono più Tenerci separati Facciamola finita Insieme Ecco finito Sto finendo Sto finendo Ci sto Provando Non è facile Per un cazzo Ok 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 Purtroppo Dai E niente Ok Ho finito I proiettili Adesso Farò Purtroppo Purtroppo No Devo cambiare Arma Assolutamente Allora Questa A posto Di Questa Speriamo Faccia qualcosa Ok Però Questa Fa Ok Vediamo un po' Ok Natura Solo Arriva Ce la posso Quasi fare Mi ho adorato Come ha potuto Un tale Per me Sconfiggerci E Io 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 Se c'è un al di là Volterò a tirarti I piedi Quando Winnie Winnie Stai bene Mi sento di nuovo Me stessa Tu come stai Alistair Avevo tanta paura Anche io Ma è finita Alistair è arrivato il momento Adesso Sposiamoci Oh Ma Gli anelli La maledizione è spezzata E questi anelli Sono solo Sfalzosi gioielli Dal cuore di una creatura Della cripta Pezzi da collezione Beh Allora Sono un collezionista Cacciatore Vuoi avere tu l'onore Bene ragazzi Direi che ci possiamo Anche salutare qua Mamma mia Per questo video è tutto Io vi invito Come al solito Allora Se non neanche Come te Se piacere Fami sapere Cosa ne pensate Allora Grazie a tutti Ciao Ciao Ciao